Gravolgiamoli! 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 Ehi colpo! Ehi colpo! Centrato! L'abbiamo preso! Ehi colpo! Siamo mobilizzati! Scorra stato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! Carro nemico distrutto! Ehi colpo! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Li abbiamo danneggiati! Preso! Preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Versaglio acquisito! Centrato! Carro nemico distrutto! Carro nemico distrutto! Versaglio perso! Versaglio acquisito! Ehi colpo! L'abbiamo preso! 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 L'abbiamo preso!